I understand now what the One is. The One is all things, all life, all love. We all come together in the form of energy, though we may exist on different vibrations. Our sound is one, our unity is one, and our light is one. Keep shining, it's magnetic, one. So one-ness, one-energy, one-less. It's like the first time you fell in love, like the first time you wrote a rhyme. First beat you ever made, first life you ever changed, first breath you ever took, it's like my first kiss. This is episode one. In my mind, prime time, widescreen, third eye can see the message and it transmits mentally, words spit verbally, reach you audibly, eardrum, hit brain, hear so vividly, the sound vibrating through your cranium, one light, one love is what we banging in, turn it up, hear what I'm saying this one, you'll turn it up, hear what I'm saying this one, this debut was dedicated to the fallen and the current and the future soldiers of good, pieces of the same whole, connected through the same goal to make a change grow in our blessings. My essence shown through sound, from the audio to visual, I'm breaking it down to episodes, and this is just one. We're now starting on our way towards a new day, a new plane of existence, a new way of thinking, a new outlook on life. As it stands right now, this is an episode or piece of my presentation to you on my life and my sound, and it's all a gift for you. One. One love, one life, one heart, one mind, one episode, one-ness, one energy, one bless. It's like the first time you fell in love, like the first time you wrote a rhyme, first beat you ever made, first life you ever changed, first breath you ever took, it's like my first kiss. This is episode one. Soltanto una cosa rende impossibile un sogno: la paura di fallire. Questo è Rapper Cut. Buonasera a tutti. Buonasera Juan in regia oggi in doppia veste. Ciao a tutti. Allora, iniziamo questa puntata con una citazione dell'Alchimista di Paulo Coelho. Devo dire che può essere la didascalia di tante cose che abbiamo fatto succedere, che facciamo succedere ogni giorno e che ciascuno di noi può vivere. La paura, effettivamente, la paura di fallire ci può bloccare in un sogno, in un progetto che ci può sembrare impossibile. Ed è soprattutto la didascalia che questa artista ha scelto per se stessa. Lei è Stacey Epps, proveniente dalla Virginia. È una MC che ha collaborato con tanti nomi importantissimi della scena hip hop mondiale, come per esempio MF Doom, Wild Child, J. Rose, Madlib, e soprattutto si ispira e ha avuto la possibilità di entrare in contatto con tante super artiste al femminile di questa cultura, molte delle quali le ritroveremo oggi, perché io e Juan abbiamo deciso di dedicare un'intera puntata al rap e all'hip hop al femminile, giusto Juan? Giustissimo. Abbiamo pensato di rendere omaggio, visto che in questo periodo purtroppo stanno ancora succedendo tanti episodi legati alla violenza sulle donne, legati soprattutto al fatto che bisogna ancora parlare di rispetto nei confronti delle donne, bisogna ancora sensibilizzare la gente verso questo tema, che per noi è veramente diventato aberrante, continuare a sentirci dire determinate cose e continuare a dover sensibilizzare in merito a questo tema. Però visto che abbiamo uno strumento per poterlo fare, che è quello della radio ed è quello soprattutto di Rapper Cut, lo vogliamo fare alla nostra maniera, celebrando l'hip hop al femminile. Stacey Epps ve l'abbiamo presentata con un pezzo che si chiama Episode 1.
Il disco è The Awakening del 2008, il suo unico disco ufficiale fino a questo momento, ma abbiamo scelto di partire con lei perché lei è un misto di tante cose. Lei è una cantante soul, ma è anche una rapper di tutto rispetto, come avete sentito, ma soprattutto ha un vissuto molto particolare. Lei proviene da una famiglia di militari, per cui ha viaggiato tanto nella sua vita, spostandosi per seguire i genitori. È stata anche in Germania, come spesso succede per i militari americani. È stata quindi in Europa, è stata nell'Estremo Oriente, ma soprattutto ha fatto un viaggio che le ha cambiato la vita. È andata a visitare il Sudafrica nel 2005, a Cape Town, la città del Capo. Ha incontrato alcuni esponenti dell'Islam di Città del Capo, con i quali è entrata in contatto anche dal punto di vista artistico, e questo viaggio l'ha segnata profondamente. Lei, che non pensava di poter essere un'artista riconosciuta a livello mondiale, perché il suo circuito è sempre stato un circuito abbastanza underground, quasi indipendente, è stata riconosciuta da alcuni suoi fan addirittura a Città del Capo. E quindi questa consapevolezza di essere arrivata fino lì, fino a quei ragazzi, l'ha portata a prendere consapevolezza del proprio talento. Ecco perché la citazione di Coelho dall'Alchimista, ecco perché lei dice: ho avuto paura di fallire, per questo non ho mai creduto abbastanza in me. Da questo momento in poi invece ho deciso che la vita deve cambiare, soprattutto la mia vita artistica, e quindi prendo coscienza e consapevolezza di quello che sono come donna, perché all'interno di me ci sono tante sfumature, ma soprattutto come artista. E quindi abbiamo pensato che questa potesse essere la sigla di oggi di Rappercut. E a proposito di sigla, io e Giovanni abbiamo avuto un'idea. Abbiamo pensato di lanciare un invito a tutti gli amici producer, DJ, che vogliono in qualche maniera sentirsi parte di RKO e di conseguenza di Rappercut. Cioè, noi stiamo lanciando un contest. Troverete tutte le coordinate per partecipare al contest seguendo le coordinate di RKO, e quindi rkoonair.com, la pagina ufficiale Facebook, i social ufficiali di RKO e altrettanto quelli di Rappercut. In cosa consiste questo contest? Vi stiamo chiedendo una sigla per il nostro programma. Quali sono i criteri per poter partecipare al contest? Fantasia, ovviamente spirito di iniziativa, amore per questa musica che noi vi portiamo, per il rap, per l'hip hop, e nient'altro. Cosa si vince? Il nostro rispetto eterno, la nostra gratitudine e soprattutto la possibilità, magari per chi è nelle vicinanze, di venire a partecipare ad una puntata di Rappercut per raccontare sia la sigla che ci andrà a regalare, sia soprattutto il proprio percorso artistico e musicale. Allora, io mi sono già dilungato troppo nella presentazione, ovviamente saluto tutti gli amici che ci stanno seguendo, siamo in diretta su RKO On Air e su Spreaker, e passiamo al secondo pezzo, lo lanciamo e poi magari ne parliamo. Il titolo è Bang e lei è Eternia. Ripping shit on you, simplistic, out of order. Slaughter with the mind and the pen and the page of rage when I ignite the horror of my war with the clan and diaspora. That's a Syrian for all y'all simpletons. Question my origin and take a step back again. Who's the one before ya? The empress, the lyricist, the student guest, the temp stress, the analyst. The list goes on, guess the rest you're closer. The wine recorder, order dinner till my belly's fuller. Heading for the top of this culture with vultures hovering over. You can take me, sacrifice me to these words, I'm ready. Verse is steady, with many ways to stay on top of fake personas gather round. Slashing through the crowd with the sound of ears popping, eyes locked in on the truth they found. Don't call this underground or mainstream, I may scream my allegiances. Tough stumbling an extra where my people's in. Existence is resistance to the status quo. If you know, then say so. Paying your head to this. To exist is to persist and overcome. If you think you're one of them, just paying your head to this. Check your existence is the way we live our life. If you try to live it righteous, paying your head to this. And never diss or dismiss this. Right as God is my witness. Paying your head to this. It's the Big Bang Bang Theory. Young kids to adolescents, baptized in blood blessings, right. Don't get it twisted, it's metaphorical when I'm spitting. And if you're getting sick to your stomach, then you must have missed it. Y'all need a positive or negative, you're neutral. It's crucial to understand this method I'm used to. Mediocrity and hypocrisy comes through you. Waiting just to rep and cause your death, it consumes you. Here's a new tune for the new millennia. Got plenty of my militia raps and tactics to dismember ya, and etc. I'm ahead of ya. One step in the game and shaming all competitors. Unaware, who cares if you're
of a night. Y'all can't take it there. Don't get it, timid like mice or disciples when Christ came. Back from the grave to enslave, it's a maze or a dice game. But I'm standing like my last name in Turkish tongue, blasting and laughing. Eternia represents everlasting. Existence is resistance to the status quo. If you know, then say so. Bang your head to this. To exist is to persist and overcome. If you think you're one of them, just bang your head to this. Check your existence is the way we live our life. If you try to live it righteous, bang your head to this. And never diss or dismiss this. Right as God is my witness. Bang your head to this. Huh, banging like headbangers. Banging to that raging metal band. Banging like gangbangers enraged when they metal jam. Banging like rascals in high school who like to slam dance. Shit will hit the fan when bodies catch the ambulance, y'all. Banging like weapons for revolution, they cocked and ready. Banging like broads who have to bang to keep their money steady. Bang if you know the government is hustling people's daily. Preparing for war, this existence really can be deadly. Bang if you're counting pennies just to keep it light tonight. Bang if you're writing raps is tighter than industry height. Bang it if every single second that you breathe amounts to something you can see. Controlling destiny, this our life. Our life. Overcome, yo, I know you one of them, so bang your head to this. Check your existence is the way we live our life, man. I'm trying to live it right, so bang your head to this. Like, for instance, one infinite instant, there was no more existence. Bang your head to this. Bang, Eternia. È un nome che a quelli della nostra generazione evoca più che altro la casa di Eman dei Masters, ma in realtà lei è una grandissima artista. Questo pezzo proviene dall'album del 2005, It's Called Life, ed è un'artista canadese. Quindi oggi abbiamo deciso di dare veramente spazio a tante voci al femminile provenienti da tanti posti del mondo diversi, per far capire come la meccanica e la logica del rap possano dare voce a tutte le sfaccettature del popolo femminile. Lei è l'ideatrice di Love is Moving, che è un podcast esattamente come quello che creiamo noi, per dare spazio agli artisti provenienti dal Canada, in particolar modo dall'Ontario e da Ottawa, che è casa sua. È stata... diciamo la fautrice di tante iniziative importanti legate non solo all'universo femminile ma soprattutto all'universo della health and wellness, quindi legate al benessere, come per esempio delle campagne di sensibilizzazione riguardo la salute mentale, uno dei temi che viene spesso bistrattato all'interno della musica ma che sicuramente nell'hip hop ha ricoperto un ruolo centrale. Lei, come vi dicevo, è un'artista polistrumentista, proveniente anche lei da una famiglia con tantissime influenze diverse, e tutto questo si rifrange fortemente nella sua musica. Noi abbiamo portato questo pezzo che è rappresentativo di quanto lei sia forte dal punto di vista della comunicativa, del rap, ma soprattutto quanto sia accorato tutto ciò che lei fa e tutte le iniziative per le quali combatte. Allora, un po' di appuntamenti, un po' di date, visto che Rappercut è diciamo l'ultimo nato tra gli strumenti che abbiamo a disposizione per viverci l'hip hop alla nostra maniera, volevamo segnalarvi il fatto che innanzitutto stasera c'è una festa bellissima proprio di RKO a Molfetta, alla Cittadella degli Artisti, con ovviamente tanti DJ di RKO che si alterneranno, tra i quali ovviamente il nostro direttore Carlo Chicco, e ci saranno ospiti il Giunto di Cardano, quindi musica live, una festa per tutti quanti voi che seguite la radio, ma in generale per tutti quelli che amano la musica. Noi siamo già vestiti bene, non so se si vede, ma noi siamo vestiti benissimo, siamo elegantissimi. Sia io che Juan, e non c'è, è appena andato via Carlo con una splendida maglietta di Miss Keita, spero che stasera la si cambi. Allora, vi dicevo, tanti appuntamenti in programma per questo periodo. Domani c'è l'inaugurazione del BP Lab. Ne approfitto per salutare Nino Loseto per averci dato la possibilità di partecipare alle iniziative di BP Lab, che poi vi presenteremo nel corso anche di Rappercut. Domani l'inaugurazione vedrà la partecipazione di Claudio Danco con un suo DJ set, per cui vi invitiamo tutti quanti a seguire sia il BP Lab che le iniziative che stanno organizzando, e ovviamente a seguire anche quello che poi succederà attraverso noi. In più, noi domenica, come vi avevamo anticipato, saremo a Bagnoli in compagnia dei nostri amici napoletani per un progetto che si chiama Time Out e che vedrà chiaramente
diciamo, la partecipazione di Hip Opera Foundation attraverso un format ideato da me, da Juan, che si chiama 15 Records. Ma soprattutto domani sera io vi invito a partecipare a un DJ set di Juan, che è collegato a doppio filo, a doppio cordone ombelicale, sia con la radio che con tutta la scena chiaramente hip hop. Al Wild and Free domani sera c'è il DJ set di Juan, che come ogni mese ci porterà la musica più bella che c'è secondo noi e secondo me anche secondo voi. Troppi secondo, andiamo avanti. A proposito di secondo, qui invece parliamo di una prima. Infatti, della primissima. Parliamo della regina. Allora, noi vi facciamo ascoltare Queen Latifah e Money Love, Ladies First. The rhyme, it is wicked. Those that don't know how to be pros get evicted. A woman could bear you, break you, take you. Now it's time to rhyme. Can you relate to a sister dope enough to make you holler and scream? Hey, yo, let me take it from here, queen. Excuse me, but I think I'm about due to get into precisely what I am about to do. I'm conversating to the folks who have no whatsoever clue. So listen very carefully as I break it down for you. Merrily, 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 high to happy overjoyed. Please, with all the beats and rhymes my sisters have employed. Slick as you throwing down the sound, totally a yes. Let me state the position. Ladies first, yes? Yes. Yeah, there's gonna be some changes right there. Believe me when I say being a woman is great to see. I know that all the fellas out there will agree with me. Not for being one, but for being with one. Cause when it's time for loving, it's the woman that gets them strong. Stepping, strutting, moving on, rhyming, cutting, and not forgetting. We are the ones to give birth to the new generation of prophets, cause it's late. I break into a lyrical freestyle. Grab the mic, look at the crowd and see smiles. Cause they see a woman standing up on her own two. Sloppy slouching is something I won't do. Some think that we can't flow. Can't flow. Stereotypes, they got to go. Got to go. I'ma mess around and flip the scene into reverse. With what? With a little touch of ladies first. Divine and my mind expands throughout the universe. A female rapper with a message to send. The Queen Latifah is a perfect specimen. My sister, can I get some? Sure, Moni Love, grab the mic and get dumb. Yo, praise me not for being simply what I am. Born in L-O-N-D-O and sound American. You dig exactly where I'm coming from. You want righteous rhyming, I'ma give you some. To enable you to age yourself and get paid. And the material that has no meaning I wish to slay. Pay me every bit of your attention. Like mother, like daughter, I would also like to mention. I wish for you to bring me through the rhythm. Of which is now systematically given. Desperately stressing I'm the daughter of a sister. Who's the mother of a brother. Who's the brother of another. Plus one more. All four have a job to do. We doing it respect due to the mother who's the root of it. And next up is me. The M-O-N-I-E-L-O-V-E. And I'm first cause I'm a L-A-D-I-E. Contact and in fact the style it gets harder. Cooling on the scene with my European partner. Laying down track after track. Waiting for the climax. When I get there that's when I tax. The next man or the next woman. It doesn't make a difference. Keep the competition coming. And I recite chapter and verse. The title of this recital is Ladies First. Ladies first, prima le signore, ed è proprio questo il fulcro di tutta questa puntata di Rapper Cut. E ovviamente non poteva che esserci lei, qui Latifah, la regina. Abbiamo tantissime cose da dire in merito a questa artista, che è stata la prima donna ad esporsi su tante tematiche all'interno del mondo dell'hip hop, la prima a mostrare anche una
un'offerta visiva di se stessa completamente diversa rispetto a ciò che l'aveva preceduta. Lei si rifà proprio alle regine africane, da qui anche il suo nome, l'idea di avere questa presenza austera ma allo stesso tempo di essere una leader a tutti gli effetti. Il featuring con Money Love al secolo Simon Johnson è proprio emblematico di questo carattere di Queen Latifah, cioè Simon la vede proprio come un punto di riferimento, come la donna da seguire, come la sorella, ma anche come la madre, come la regina, come colei che può rappresentare un'intera comunità. Questa comunità in questo periodo viene come dire, portata avanti, viene onorata da un collettivo che si chiama Native Tongue, all'interno del quale confluiscono tutte le menti più impegnate dal punto di vista della denuncia di certe tematiche. Abbiamo le Tribe Called Quest, abbiamo i De La Soul, abbiamo i Jungle Brothers e ovviamente abbiamo anche le signore, proprio come le due artiste che vi abbiamo presentato oggi. Questo è un brano del 1989, ma attualissimo. Sembra una frase fatta, detta ovviamente in questo contesto, ma non lo è assolutamente. L'album è All Hail the Queen, che è l'album che la Tommy Boy Record ha prodotto e pubblicato per quest'artista, grazie anche all'intercessione di un personaggio che ricorrerà spesso all'interno delle puntate di Rappercut, che è Fab Five Freddy, il quale è stato un po' l'anello di congiunzione molto spesso tra il mainstream e l'underground, uno di quelli che è andato alla ricerca dei talenti, soprattutto provenienti dal Queensbridge e dal Bronx, per portarli poi alla ribalta dei palchi internazionali. Queen Latifah è proveniente da Newark, quindi sempre all'interno del contesto della East Coast, però con un background completamente diverso, quindi con un background molto più conscious. Tenete conto che lei proprio quest'anno, proprio ad ottobre del 2019, è stata insignita dalla WEB, la Dubois Medal, per i contributi dati alla storia nera e soprattutto per aver diffuso la propria esperienza, i propri contenuti insieme all'Università di Harvard, quindi nel Massachusetts. Questo album, come vi dicevo, è del 1989, quindi si posiziona anche in un periodo storico importante sia per l'hip hop in generale che per tutta la storia degli Stati Uniti, e ovviamente come stavamo dicendo prima porta questa forza proveniente proprio dai suoni africani, quindi è un cerchio che si chiude anche rispetto a Stacey Epps, che è stato il primo pezzo che vi abbiamo portato. Allora, io direi che possiamo andare avanti con la scaletta. Ovviamente ringrazio sempre Juan per tutto quello che concerne la regia e per quello che sta facendo oggi in una puntata veramente importante per noi, significativa, molto molto significativa. Noi vi presentiamo Ivy Soul e il titolo del brano è Parables. Paradise, what they want from me. Shawty's never saw marital. Vowing that it'll come for me. Comfort me with the holy book. Probably closer to fallen one. Lucifer on my loose leaf. No, I ain't the only one. Preachers say I'm a Jezebel. Thinking he might be right. Be having hellish thoughts. Rather you spend the night shooting for the climax, cause it feels like heaven's gates. So at least I'm seeing holy if I'm gambling with fate. Buddha says life is suffering and humans need some rest. Enjoying every pleasure, anticipating the stress. Every test, every yet not. Spirit demands we fret not. Joy comes when the day breaks, so deny desire, we best not. Parents speaking in parables, only thing they agree on. Papa be pastor lately, I wonder which book he reads from. Revelation's a favorite. Proverbs keeping me even. Genesis my obsession. Even days I don't believe it. Every song is a season. My Solomon promise prompted an energy push and pull, but my treason it ain't an option. Stray away from the topic. Politics open book. When I talk about God, I get the skeptical looks. I believe in eternity, life after it ends. Everlasting aside, my soul is golden within. I'm just trying to live the best life I can on earth. Mama told me ain't no faith without works. So we work. A sower went out to sow his seed, and as he sowed, some fell on the path and was trampled on, and the birds of the air ate it up.
Some fell on the rock, and as it grew up, it withered for lack of moisture. Some fell among thorns, and the thorns grew with it and choked it. Some fell into good soil, and when it grew, it produced 100-fold. Find where you can bloom, baby. Ivy Soul, Parables, dall'album Overgrown del 2018. Abbiamo scelto questo pezzo perché lei è un'artista proveniente dalla North Carolina, quindi uno degli stati più razzisti in assoluto della storia degli Stati Uniti, sotto la Mason-Dixon Line, quindi uno stato che ha recepito anche le leggi razziali in un certo modo e che purtroppo è stato teatro, soprattutto la città dalla quale proviene questa artista, che è Charlotte, è stata teatro ancora una volta di scontri tra la polizia e i manifestanti delle varie comunità legati anche al progetto di Black Lives Matter, e soprattutto tra i fondamentalisti bianchi e le comunità invece afroamericane e ispanoamericane. Abbiamo scelto questo pezzo perché è un po' una preghiera, nel senso che il suo progetto di debutto Eden ha continuato a risuonare all'interno anche di questo disco, perché lei proviene da una famiglia con spiccate origini anche religiose, cattoliche. Anche sua madre ha partecipato al disco leggendo i salmi che secondo lei potevano esserle da guida nel corso del suo percorso musicale. Per cui ancora una volta un pezzo accorato, pur proveniendo dalla North Carolina, lei ha come base logica Filadelfia, quindi ancora una volta una città con un suono potente, un suono anche qui molto carico di anima, molto carico di soul. Il Philly Sound a cavallo tra gli 80 e 90 ha fatto un po' diciamo da colonna sonora a tutte anche le produzioni più importanti che ci sono state all'interno della black music e non solo. Quindi vi abbiamo portato questo pezzo che è molto accorato e che serve anche da prodromo per introdurre la prossima artista. La prossima artista è un'artista proveniente dalla Bay Area, da San Francisco. Lei si chiama Blimes Brixton e questo è il featuring che ha fatto con un'altra artista importantissima che abbiamo diciamo celebrato all'interno di questa puntata, che celebreremo in futuro anche, che porta un nome singolare. Lei si chiama Gifted Gab ed è una citazione, adesso la andiamo a vedere insieme. Blimes Brixton featuring Gifted Gab, Come Correct, dall'album Castle. I need a strong cup of coffee cause I haven't slept. If you're squeezing in the sketchy, it's tighter than virgins having sex. Rest is for the achieved, yeah. Or when I'm mad depressed, I'm not sad today and there's a few things I ain't mastered yet. They taking staggered steps, I got castles to protect, huh. Why you think I got this dragon's breath? Some might call me hazardous, not too many that can handle this. I'm a hip-hop analyst. Let me channel my inner animal. I'm a cannibal like Hannibal. When I spit it, baby, it's flammable. Look, I'm going for your clavicle. About my capital was murder tactical. The actual, the factual. Gab it and pass it left. Call that a lateral, quadrilateral, parable, parallel, galactical. Your style is unpractical. We laugh at you. Ha-ha. Blimey brought the swishes, so you know I got the la-la. And ta-da. We be the mama and the papa. So every time you bullshit us, all we hear is blah-blah. Nah, nah, we don't speak habla. Your poo-poo caca, we don't know nada. Bitches talking all that rah-rah. Yeah, but they don't want a side eye, no slick shit. I'm too cold, any peacoat or ski clothes like Christmas. I can take it if you gon' dish it. I can break your bitch and give her back just off some pimp shit. We gon' run up and might hit you with a brick quick. Plus I'm with my sister Gab and you know she gifted. Click, click. I got that biscuit, so was butter, baby. I've been feeling like that nigga lately. I know these niggas hate me, but they just blowing high air. They need ventilating. Always say they going in, but they never penetrating. I've been amazing, it's been debated. They love to hate it. I'm innovated, I'm reloaded like in the Matrix. And if you talk about it, then you better demonstrate it. If you're not bumping this, you better get a better playlist. If I bust my gun, it's not for celebration. I don't fuck with you niggas like it's segregation. Look, we got no ties, we have no relation. We don't watch what you do, there's no syndication, huh? Come Correct, cioè
quando ti avvicini a me, fallo con rispetto. Ed è proprio questo il significato del pezzo e di quello che noi vi vogliamo portare stasera. Ci vogliamo arrivare piano piano, con rispetto, ad un rap che ha delle sfumature così importanti come quello di Blimes e di Gifted Gab. Vi dicevo di Gifted Gab, il suo nome, oltre ad essere il fatto che lei ha sicuramente talento, quindi è autorizzata ad utilizzare un nome così importante, ma è anche un omaggio a Gift of Gab, uno degli artisti di punta del collettivo dei Blackalicious, e sicuramente uno anche dei più rappresentativi per quanto riguarda la cultura afroamericana. Invece Blimes Brixton, come vi dicevo, è originaria della Bay Area di San Francisco e ha fondato una casa discografica che si chiama Peach House Records, che vuole essere la casa di tutte quelle artiste che vengono discriminate all'interno del mondo musicale per il loro orientamento sessuale. Ed è per questo che lei è diventata una delle artiste simbolo anche della lotta LGBTQ. Per noi è veramente importante spingere questo tipo di artiste che hanno questa libertà di pensiero, perché nonostante abbiano delle difficoltà immense, rappresentano proprio quel sogno che va portato avanti senza la paura di fallire. In più, personalmente l'album di Blimes è uno dei miei ascolti preferiti di quest'anno, anche perché c'è un featuring potentissimo con Method Man nel pezzo Hot Damn, e vi invito ad andare a vedere sia il video, fighissimo, che ad ascoltare il pezzo. Sono due bombe atomiche. Tutto il disco sicuramente merita, ovviamente gli estratti arrivano con più facilità. Io ringrazio Flavio per averci scritto in diretta e condivido appieno il suo pensiero. Grazie mille per i complimenti e prendo spunto da quello che ci ha scritto anche per darvi una news di qualche ora fa molto molto importante per noi, ovvero: finalmente avremo in Italia Kendrick Lamar. Dopo la sua apparizione fugace del 2013, ha deciso di ritornare in Italia e di tornare a Roma, quindi di darci la possibilità finalmente di poterlo vedere live, dal vivo. La data dovrebbe essere quella del 7 luglio. Per Rock in Roma, e non vediamo l'ora di poterlo ascoltare dal vivo, questo artista che abbiamo celebrato nelle prime due puntate di Rapper Cut e che speriamo che ci lasci il disco nuovo, visto che solitamente quando si parte in tour perché si ha l'idea di promuovere anche un disco nuovo, per cui aspettiamo con veramente trepidazione tutto il lavoro di Kendrick Lamar. A proposito di trepidazione, è arrivato il momento della nostra rubrica. Questa rubrica sta diventando per noi veramente lo spartiacque all'interno della puntata di Rapper Cut. Sempre su rkoner.com, sempre su Spreaker e sulle pagine dei social. Scriveteci, veniteci a trovare. Siamo qui all'interno di RKO e vi possiamo ospitare per raccontarci chi siete, cosa fate e che cosa vi piace ascoltare all'interno della cultura hip hop e della musica rap. La rubrica è naturalmente Pallottola d'Argento, è il proiettile che ci manda DJ Argento ogni settimana, attinente con il tema della puntata. E devo dire che a sto giro penso che l'abbia fatta veramente bella grossa. Allora, io non vi dico ancora nulla, annuncio semplicemente l'artista, come faccio sempre, e il titolo del pezzo, ed è, anzi sono, Led Sequence con Funk You Up. Keep going.
can move your feet. Cause I'm supersonic, I'm a 3X tonic. When I'm not down, I'm up. And when I get real hungry, I run to the store and get my Reese's cup. I watch TV on my own. You gotta yabba dabba do, afraid of Flintstone. I'm sweeter than candy, I'm sweeter than honey. That's why they call me blind. I'm super cool and I'm super fine. And I'm one of a kind to shock your mind. Funk You Up, Funk You Up. 1979, questo è il primo singolo delle The Sequence. Come vi dicevo, è la pallottola che DJ Argento ci ha dato per darci lo spunto di parlare, per parlare di tante altre cose che sono successe in questo periodo. Ovviamente, come sapete, i suoi proietti di Perlicantropi vanno dal 1979 al 1989. E appunto questo singolo del 79 è l'ennesima intuizione di Sylvia Robinson. Chi è stata Sylvia Robinson? È stata la madrina fondatrice della Sugar Hill Records, proveniente da un'altra etichetta che era la Platinum Records. Ha deciso di investire tanto in questa nuova forma artistica e musicale che aveva potuto scoprire grazie ad un DJ che improvvisava insieme alle routine per mixare i suoi dischi anche i primi proto rap. Questo DJ era Lovebug Starsky, lei l'ha conosciuto per caso e grazie a questa intuizione, vedendo anche come i ragazzi reagivano alle routine di Lovebug Starsky, ha potuto scritturare quelli che poi sono diventati la Sugar Hill Gang e quindi produrre anche il singolo più venduto in assoluto della storia dell'hip pop mondiale. Un altro episodio simile le fa conoscere le The Sequence. Sono tre ragazze, sono Cheryl the Pearl, sono Blondie e sono soprattutto Angie B, che poi diventerà Angie Stone, quindi una delle massime esponenti della musica soul mondiale. Questa chicca l'abbiamo recuperata proprio dandoci di gomito io e Juan, perché abbiamo trovato i video dell'epoca, però la fisicità era un po' cambiata con la di Angie Stone e quindi non l'avevamo riconosciuta. Invece proprio lei, Angie Stone, all'interno di questo pezzo. Quindi, come vi dicevo, è stato un episodio abbastanza come dire, fortunoso e fortuito, cioè le tre ragazze hanno braccato Sylvia Robinson durante un live della Sugar Hill Gang proprio, si sono esibite dal vivo davanti a lei e l'hanno convinta a scritturarle per la Sugar Hill Records. Quindi questo è stato il primo disco rap di questi artisti, si può dire che praticamente è stato il primo disco inciso da artiste femminili, o quantomeno può essere il secondo inciso dopo Paulette, probabilmente. Il primo da un gruppo prettamente femminile. Il primo da un gruppo femminile. Uno dei 12 dischi rap registrati nel 1979, che è il primo anno da cui si fanno partire le registrazioni del rap moderno come lo conosciamo noi. Quindi è da qui che parte il nostro viaggio, ecco perché abbiamo scelto anche, abbiamo chiesto a Mirko di darci una mano proprio a recuperare i dischi di quegli anni. Invece, tornando ai giorni nostri, questo è un pezzo che piace particolarmente a Juan e quindi secondo me è roba potente. L'album è Femme Fatale, lei è Marquis e il pezzo è Raise the Bar. Yeah. Got venom on the production. Venom on the beat. Yeah. We here to raise the bar, y'all. Step your game up. Chicks are crushed with addiction, eyes fixed on the vixen. So hooked on the flow, you gon' need an intervention. Acrobatic linguistics, verbal warfare relentless. Bars, give them the business, pin game tremendous. Ain't buying Gucci bathrooms, toilets with gold faucets. More like investments, portfolios and corporate. Tune out the noise, gossip, ratchet garbage. Yeah, feminine mystique with my BK correspondent. Y'all raps nonsense, no concept, no content. Love for the game, callers do it for the profit. Pasties are topless, the jewels fancy garments, limelight the sponsors. I do it for the projects, predicate carbon. Single mothers, no baby fathers. Youngins wanna come up, the guards dropping knowledge. MCs, B-girls, DJs, graph artists, embody
men of the street in a world that love hip hop. Up, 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 star, we raise the bar. We raise it trip up. Trip over the height, can't reach that far. Local stage ain't paying for the league of balls. Your dream fees and cars can't meet the cost. No, up, up, what, fuck, we raise the bar. We keep raise it safe up. In the paint, players stay your mark. Play your part while we play our part. Proving top shelf rappers, cause you say we are. Got some killers out in Queens that be holding them Glocks. Gorillas and cop killers that be lurking on blocks. While we steady counting money that we made in them stocks. You on the corner trying to hustle, holding rocks in your socks. In the hood, we bout that cash, you can't think slow. Every nigga on the corner in the same boat. Every corner nigga ain't the same, no. How you boss on the payroll? Floors want appraisal, Coley on, but you Fredo. Fairy tale, fell in fable. Get you stitched up and stable. Ain't no room for many plates when it's money on the table. Be on stages where the locale is dangerous. Ain't nothing to a chick like me. I got bangers. Don't fuck with bitches begging for baby milk and Pampers. No drive for advancement, side pieces and randoms. Up the Dodge to a great Ferrari. Trip over the height, cop bill, too large to fold the wad. Up, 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 star, we raise the bar. We raise it trip up. Trip over the height, can't reach that far. Local stage ain't paying for the league of balls. Your dream fees and cars can't meet the cost. No, up, up, what, fuck, we raise the bar. We keep raise it safe up. In the paint, play and stay your mark. Play your part while we play our part. Proving top shelf hustlers, cause you say we are. Yeah, damn, Marquee. Not only did you raise the bar, these fools. Raise the bar, alzate l'asticella, ed è quello che cerchiamo di fare noi ad ogni puntata di Rappercut per portarvi l'hip hop più bello che c'è. Chi è Marquee? Marquita Ferguson, ovviamente, di New York, collettivo di ITC, e questo suono si questo suono si sente tutto, traspare tutto, potete sentire lo stesso flow per esempio di AG o di Big L in questo pezzo. Lei che è stata anche la in qualche maniera è stata tenuta a battesimo da Lord Finesse, proprio di ITC, che noi abbiamo avuto la fortuna di vedere un paio d'anni fa live all'Hip Hop Camp, una formazione di vecchietti che però lancia fiamme ad ogni pezzo. C'era una folla in delirio, noi eravamo veramente a bordo palco, si può dire, non hanno disatteso le aspettative per niente, sono stati fortissimi, capacissimi di tenere tutto quel pubblico e soprattutto sono stati disponibilissimi con noi, ci hanno firmato autografi, foto, dischi, di tutto e di più. Siamo stati a contatto veramente con degli artisti importantissimi. Io ricordo bene Diamond D che ci spiegò anche, ci raccontò alcuni aneddoti legati a DITC, fu veramente un bellissimo incontro. E proprio da questo collettivo arriva anche l'artista che vi abbiamo presentato oggi e il suo modo di portare le rime fino al 2017, proprio l'anno dal quale proviene quest'album, è rimasto intatto. Dirvi le collaborazioni di quest'artista sarebbe veramente fare un elenco di nomi infinito, che va da Kid Capri fino ad arrivare a Psycho Les, Pharrell Williams, Royce da 5'9, Nature che apro e chiudo parentesi, troveremo in qualche altra puntata tra i best underrated delle produzioni newyorkesi. Questo pezzo, oltre ad avere un flow stupendo, ha anche un beat che è di tutto rispetto, che ci ha veramente fatto ballare, ma allo stesso tempo ci ha fatto capire quanto potesse essere potente la voce. Da uno dei due nomi nuovi della produzione newyorkese, uh-huh, che è Venom, l'altro è Kyo Itachi. Sono appunto, come vi diceva Gianni, due degli esponenti di punta della scena underground di questo periodo. Scena underground che ha visto anche la prossima artista. Questo invece è uno dei pilastri ai quali sono più legato io dal punto di vista del suono. Lei è Ra Digga, l'album è Dirty Harriet, ovviamente, del 2000. Il brano che andiamo a presentarvi è Break Fool. Chrome down drop, lambskin head to toe, busting out my halter top. Tight whipping through the hood, blow up the whole spot with the system. TV for mine. Easy. Murking the scene on a quest for lime green. Steady puffing on brown. Just for the time being, battle raps on cock. I get all up in your anus, trying to get a record deal. Battling somebody famous. Pounce to my girls as we slide up in the dance. Bomb niggas in my grill, like they really got a chance. Chicken heads trying to front, like they not Digga fans. Say fuck y'all. You be do me, truly. Spitting. This for my niggas in
Hopkins. Ladies, where you at? Say, do you, queen? Got a crib, got a whip, high heels and tight jeans. My straight thug bitches rock tins and tattoos. After one or two drinks, be ready to act fool. This for my real live underground cats who be checking for the rhymes, not checking for the track. Take away all the hype and a nigga straight whack. Say, fuck that. Fuck that. Fuck that. Fuck that. My squad hold it down, passing boys, passing mics. Make them see, stay at home with water and flashlights. Your motherfuckers crazy, tell them get the dick. Trying to see my click, ain't even getting past the chick. This for my niggas there, bitches making moves. In the day you play cool, by night you break fools. They blood it, whip it, smoke it, drink it. Blood it, whip it, smoke it, drink it. This for my niggas there, bitches making moves. In the day you play cool, by night you break fools. They blood it up, whip it up, smoke it up, smoke it up, drink it up, drink it up. For those who wanna whip it, for those who wanna flood it, for those who wanna buy it, for those who wanna dub it, for those who want the sexy, for those who want the rugged, say digger, digger, hardcore. Diga, proveniente da Flip Mode Squad, la crew che ha messo in piedi Busta Rhymes, e non poteva che avere queste skills nel flow, nella scrittura, non poteva che essere così aggressiva dal punto di vista del suono per essere parte di quel collettivo. Lei è ovviamente originaria di New York ed è stata scoperta da Q-Tip proprio durante un Lyricist Lounge di cui vi abbiamo raccontato la puntata scorsa, cioè una competizione tra rapper che si sfidano in freestyle, tra rapper che propongono il proprio flow improvvisando ma anche preparandosi per affrontare quel tipo di pubblico così esigente. E ovviamente lei non solo ha partecipato ma si è messa in luce e di conseguenza Busta Rhymes poi piano piano l'ha coltivata fino a farle produrre l'album Dirty Harriet del 2000. Ma a quanto pare durante quelli di Six Lounge lei era anche in dolce attesa, era anche all'ultimo mese probabilmente, e nonostante le sue condizioni ha distrutto tutti. E questo per farvi capire la forza di una donna, quello che è il sogno non deve essere mai pregiudicato da nessuna scusa. Poteva rimanere a casa tranquillamente, invece sapeva che quella poteva essere l'occasione che le avrebbe cambiato la vita, e ha partecipato senza neanche pensarci su, pur essendo al nono mese di gravidanza. E a proposito di donne invincibili, non potevamo che portarvi proprio Invincible. Quest'artista ha prodotto un album che è Shapeshifter del 2008, dal quale abbiamo estratto il singolo che vi stiamo proponendo, e soprattutto invito chi è legato all'universo per esempio di supereroi, per esempio di Thor, della Marvel, ad ascoltare Sledgehammer, Invincible dal 2008, Shapeshifters. Listen, I got a passion for spitting, smashing the competition. Vocals a logo for the back-to-back world champion. Pistons undebatable, flesh is biodegradable. People ego deflatable, see no evil and play the role. I'm Peter Gabriel with a sledgehammer. Blood standards, red-handed, set standards, dedicated to Dilla Proof. Abel Miracle, Fanny Lou Hamer, my Marlon Riggs, Lena and Fred Hampton. Yeah. There goes the neighborhood like Fred Sanford next door to Ned Flanders. These cats pop off at the mouth like over Redenbacher. My lyrics open up the border, see your seven chakras, helicopter circling. Watch the exchange of Betty Crocker. So poppers and Benton drama. Prevent it, remember not for smash. Various, various, various on the roadblocks. You don't get it, you do you. The struggle don't stop and don't quit. Worldwide winning with solid globetrotters. Don't try to sit home if you stuck in time. A broke watch. Smash. The walls of hate end it for the next ascendance. Watching them fall from grace. Repping for the independence. Futuristic sound. You just missed it now. Present with the essence. Who we ball with it all at stake. Yeah. You don't pay attention, man. Why your power is the size of your attention span. Miller said it best. You don't pay attention, man. That's why your respect's the size of your attention span. It's fresh air when I'm speaking to y'all. Sometimes it falls upon deaf ears like I'm speaking to walls. I ain't preaching to y'all, breaking cycles of violence, not repeating their flaws. Open up your memory bank, I got the key to the vault. Serving the antidote to Alzheimer's, deleting and stall. Deep over low, but think it over. We the leaders we've all been waiting for. Believe it, heed the call, breathe it, keeping involved. These lyrics, he seekers the plea, tweet us till the speakers dissolve. Each generation must find its mission, fulfill it, betray it. I know that ours is more than just being killers or players. Of making millions of papers, our blood is spilling the haters. Too much
injustice among us, is it still a complacent? Yeah. Smash the walls of hate, and if for the next ascendance, watching them fall from grace, repping for the independence, futuristic sound, you just missed it now, present with the essence, and we ball with it all at stake, yeah. You don't pay attention, man, that's why your power is the size of your attention span, till it's said it best. You don't pay attention, man, that's why your respect's the size of your attention span. Smash the walls of hate, and if for the next ascendance, watching them fall from grace, repping for the independence. Smash the wall of hate. End it for the next descendants, watching them fall for grace, rapping for the independence. Questo è il ritornello che ha scritto e ha scelto di cantare in maniera così violenta Invincible. Cosa vuol dire? Butta giù il muro dell'odio e fallo soprattutto per chi verrà dopo di te. Guarda quello che può succedere se lo facciamo tutti quanti sotto la luce della grazia, sotto la luce di Dio, e soprattutto rappando per gli indipendenti. Nessuna di queste parole è scelta a caso. Lei è proveniente da Motown, proveniente da Detroit, quindi la scena per intenderci di Eminem. Infatti lei si fa notare sugli stessi palchi nei quali si è fatto notare Eminem, cioè le battle di freestyle tra gli indipendenti che avevano la possibilità di esibirsi, un po' come succedeva a New York, come vi abbiamo raccontato con il Lyricist Lounge, solo che le battle di Detroit sicuramente erano dozen, erano belle, potenti e cattive, non certo lo scenario ideale per una ragazza che voleva proporsi come una voce fuori dal coro. Per questo che lei ha scelto questo nickname così importante, Sledgehammer, proprio il martello, come il martello di Thor che butta giù i muri della diffidenza, i muri dei contrasti, i muri dell'odio, che non fanno altro che creare un futuro impossibile da vivere per le prossime generazioni. Tutto questo deriva dalla sua esperienza di vita. Lei ha vissuto in Israele, non a caso è una delle esponenti della US Palestine Youth Solidarity Network, è appunto un network sociale che cerca di portare anche dialogo in quelle terre martoriate dalla guerra fratricida, dalla guerra interna. Lei fa parte anche di un altro collettivo che è il Live Arts Media Project, proprio di New York, a favore dei più deboli, e soprattutto lei è indipendente dal punto di vista musicale, ecco perché Rapping for the Independence, cioè lei rappresenta tutti coloro che sostanzialmente non hanno un contratto discografico con una grossa casa discografica, con una grossa major, non hanno la voglia di sottostare a certe logiche anche del mainstream. Come vi dicevo, lei di religione ebraica, vissuta in Israele, cerca di portare anche quella visione all'interno dei suoi pezzi. Quindi per questo noi l'abbiamo scelta, perché è veramente un universo che viene portato avanti attraverso una tecnica di rap assolutamente impeccabile. È sempre alla ricerca della rima perfetta, è sempre alla ricerca del suono che accompagni anche questa rima perfetta. E effettivamente, provenendo da tutto questo contesto, non è facile poi essere anche così incisivi dal punto di vista delle tematiche, invece lei ci riesce alla grande. Allora, siccome ho ritenuto di dovermi soffermare un po' di più su questa artista importantissima, vi presento semplicemente Book of Life di Star, dall'album Mother Nature with the Molotov, Molotov Season, anno 2012. This is my book of life, a snapshot of what it's looking like, from the inner sight and the light, living heights, I ain't never giving up until I get it right, so let's get it right, right. This is my book of life, a snapshot of what it's looking like, from the inner sight and the light, living heights, I ain't never giving up until I get it right, so let's get it right, right. And blank check figures, fictional figures, my pull gravitational, finger on trigger, locked in, loaded, matrix decoded, no spoon. Honey on my tongue like Oshun. Sweet words for your soul. Break shackles on the lowest fundamental. Living the truth, keeping it simple. On the road, B, this plane can't hold me. Letting go of the low, higher self-control. We heads ain't really free like parolees. Kenobi, getting too comfortable. Cause today they bumping you, bluffing with that hand. Life steady trumping you. My heart rocks, hard knock, note slapping. First run original, sitting on the patent. Firm on the assets, dissolving the past debts. Status corrected,
it. Kevlar protected, not that it's needed, cause I won't be defeated. This is my book of life, a snapshot of what it's looking like. From the inner sight and the light, living heights. I ain't never giving up until I get it right. So let's get it right, right. This is my book of life, a snapshot of what it's looking like. From the inner sight and the light, living heights. I ain't never giving up until I get it right. So let's get it right, right. Paint the town green like Hulk smash scenes. Throwing Molotovs, sticking to the theme. Mother Nature spark blower, flowing the Ark of Noah. Focus on the outcome, best believe I know a good thing when I see it. I am because I be it. Sitting on cliffs of Molly, holding a Medi with Kali. Aquanian, compassionate, conceiving immaculate. Working the angles, shrouded by angels. There's a natural mystic, some say it's quantum physics. Simple as ABC, but you won't get it with a PhD. If you're not ready, better get on it. Quick on the beat as I spit on it. Talk a little slick on it in my pocket. Lock it like Nessie on my square, so test me and lose. Abuse villains cause they poor masters. Anything less than the truth is haphazard. This is my book of life, a snapshot of what it's looking like. From the inner sight and the light, living heights. I ain't never giving up until I get it right. So let's get it right, right. This is my book of life, a snapshot of what it's looking like. From the inner sight and the light, living heights. I ain't never giving up until I get it right. So let's get it right, right. Blow up the crack spots, take back our soldiers. Nothing like a little love to bring things to focus. Give hope to hopeless, swift as the lotus. Spit gnosis to reverse the hypnosis. Through yoga poses, quick to get open. Return to the pyramids, unlock the mystery. It's written on the walls, tap into your history. Our bodies whole, the greatest story ever told. DNA is the scroll, unlock and unfold. Control cruise my worldviews based on science. Questioning what they tell me, more self-reliant. Under the cars, clothes, holes, drugs and alcohol. The elements and foundation still solid, y'all. Knowledge itself got me higher than that purple kush. Fire like the burning bush, not the button wanna push. Shush, flying heads like the Nike swoosh. This is my book of life, a snapshot of what it's looking like. From the inner sight and the light, living heights. I ain't never giving up until I get it right. So let's get it right, right. This is my book of life. Mother Nature with the Molotov, for the Molotov season. Cioè, madre natura con una bottiglia incendiaria, con una Molotov. Ed è esattamente quello che per lei dovrebbero essere le donne. Lei è Star, il suo nome si scrive con due H all'interno, proprio perché anche nel nome vuole celebrare la cultura hip hop. Nel suo nome vuole celebrare la cultura hip hop. Lei che è proprio parte integrante della scena di Atlanta, quindi stiamo parlando del South, del suono, come avete sentito, tipico proprio di quella zona degli Stati Uniti. Nonostante lei sia una veterana, una grande vecchia, tra virgolette, dell'hip hop e del rap di Atlanta, infatti ha iniziato la sua attività nel 1991, e solamente nel 2008 che ha concretizzato tutti gli sforzi artistici pubblicando il suo primo album, che è Almost Never Was. Numerosissime anche in questo caso le collaborazioni, tra le quali anche Stacey Epps, che abbiamo sentito all'inizio della nostra puntata, ma C-Ray Walls, Dead Prez, J-Live, Bootcamp Click, tutti nomi di spessore e di rilievo all'interno della scena rap mondiale. Questo album è del 2012. Noi vi abbiamo portato proprio il libro della vita, secondo la visione di Star, che, come avete sentito, anche dal punto di vista delle tematiche, affronta ancora una volta l'idea che comunque la natura, quindi madre natura, debba in qualche maniera prendere i provvedimenti nei confronti di tutto quello che noi le procuriamo. Questa è un'altra artista che si è fatta notare attraverso il freestyle, è un'altra di quelle artiste che ha portato prima la performance live per poter assurgere anche agli onori della cronaca, perché anche nell'hip hop, come in tutti i generi musicali probabilmente, come in tutti i posti di lavoro, chiamiamoli così, come in tutte le comunità, purtroppo le donne fanno fatica e quindi molte volte devono dimostrare di essere brave il doppio dei propri concorrenti uomini, e questa cosa francamente non ci sta bene, anche alla luce di quello che stiamo ascoltando durante tutta la puntata. I talenti sono giganteschi e le personalità lo sono ancora di più, e proprio con questo assioma vi lasciamo con il prossimo pezzo. Io non dico assolutamente niente. Lauryn Hill, Lost Ones. It's funny how money changes situation. Miscommunication lead to complication. My emancipation don't fit your equation. I was on the humble, you on every station. Someone play young Lauryn like she done.
remember not to game the one of the sun. Everything you did has already been done. I know all the tricks from bricks to Kingston. My ting done, major kingdom, one run. Now understand El Boogie, not violent. But if a thing test me, run for me, gun. Can't take a threat to me, newborn son. El been this way since creation. A groupie call you far from temptation. Now you on ball over separation. Tarnish my image in the conversation. Going scrimmage like you the champion. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. Now, how come your talk turned cold? Gain the whole world for the price of your soul. Trying to grab hold of what you can't control. Now you all lost with a sight to behold. Wisdom is better than silver and gold. I was hopeless, now I'm on hope. Every man wanna act like he's exempt. Need to get down on his knees and repent. Can't slick talk on the day of judgment. The movement's similar to a serpent. Try to play straight, how your whole style been? Consequences, no coincidence. Hypocrites always wanna play innocent. Always wanna take it to the full out extent. Always wanna make it seem like good intent. Never wanna face it when it's time for punishment. I know you don't wanna hear my opinion. There come many paths and you must choose one. And if you don't change, then the rain soon comes. See, you might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you just won one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you really lost one. You just lost one. It's so silly how come when it's all. You throw out, come back to you star. Never underestimate those who you scar. Cause comma, come back to you hard. You can't hold God, people back that long. The chain of shaitan wasn't made that strong. Trying to pretend like your word is your bomb. But until you do right, all you do will go wrong. Now some might mistake this for just a simple song. And some don't know what they have till it's gone. Now even when you're gone, you can still be reborn. And from the night can arrive the sweet dawn. Now some might listen and some might shine. Some may think that they reach perfection. If you look closely, you'll see what you become. Cause you might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you just lost one. You might win some, but you really lost one. You just lost one. It's so silly how come when it's all done, did you really? Oltre 18 milioni di copie vendute, 5 Grammy Awards vinti in una sola sera nel 1999. I numeri possono non significare nulla, ma spesso nella musica sono sintomatici di come un artista sia arrivata a livelli stratosferici, a livelli super mondiali. E ovviamente Lauryn Hill è una di queste, una delle artiste che ha segnato la storia dell'hip hop sia nel suo collettivo, i Fugees, che ovviamente come artista solista. Io di questo disco potrei citarvi la tracklist a memoria, perché veramente quando è uscito per noi è stato una manna, lo abbiamo ascoltato all'infinito. È uno dei dischi perfetti dell'hip hop e del rap in generale. E soprattutto è pregno di significati e di significanti all'interno del disco. Lost Ones fa tanti riferimenti, tra i quali anche quello alla sua love story con Wyclef Jean, un altro terzo dei tre del Fugees. Ovviamente per lei è stata una sconfitta la loro storia d'amore, perché ha vissuto veramente dei momenti di down, di, come dire, di buio assoluti, che ha portato anche degli strascichi a Lauryn Hill come artista, ma soprattutto come donna, per le produzioni successive a The Miseducation. Le ha impedito quasi di andare avanti nella sua carriera solista. Noi abbiamo avuto la fortuna quest'anno di vederla dal vivo, perché è stata ospite quest'anno del Viva Festival, giusto Gianni? È stato il Viva Festival per il ventennale proprio di The Miseducation of Lauryn Hill. Vederla dal vivo avevo tanto timore, perché non era la prima volta che la vedevo dal vivo. Pardon, chiedo scusa, chiedo venia, chiedo perdono.
il Locus Festival. Al Locus, ok. Al Viva è venuta Erika. Ah, ok, ok. Ci siamo confusi con i festival, ci perdoneranno gli organizzatori. Comunque, in ogni caso, vi dicevo, è stata una bellissima sorpresa per me, perché avendola vista dal vivo non in piena forma, proprio nel periodo più buio della sua vita, era un po' titubante e avevo paura che anche questa volta il suo mito mi crollasse. Invece effettivamente è stato un live spettacoloso, lei in grandissima forma, bella come non mai, con una consapevolezza incredibile. Aveva un abito che richiamava gli schiavi di casa, quindi prendeva posizione anche visivamente sul palco, portando con sé un abito che richiamasse proprio la storia del suo popolo. Lei che ha scelto insieme a Pras e Wycliffe proprio l'identità di rifugiata politica proveniente da Haiti. Quindi per lei era fondamentale anche ritrovare le proprie origini, ritrovare se stessa, e devo dire che al di là di tutto quello che si può pensare di un'artista poliedrica, polistrumentista e polipensiero, se esiste un termine in italiano che indica questa facoltà, è stata veramente un bellissimo incontro, un bellissimo regalo che ci ha fatto, ed è stata impeccabile dall'inizio alla fine. A proposito di dischi impeccabili, a proposito di dischi che possono rappresentare l'universo femminile, noi abbiamo dato spazio a quello che è il disco secondo noi dell'anno dal punto di vista del rap femminile. È un disco appunto del 2019, si chiama Eve, lei è Rhapsody, e noi vi portiamo un pezzo che porta il nome di un'altra grande donna, Nina. Bearing strange fruit. Blood on the leaves. Blood on the leaves. And blood at the root. Check. And blood check, at the root. So bleed. Emit light rap or emit teal. I drew a line without showing my body, that's a skill. Bad to the bone and the grill. You be dead wrong if looks kill. I'm still on my spiel in the spirit of El Hill. I own the Sparrow, nose like a Pharaoh's. I bloodline trill for the young and all the lils. We all gon' get meals. Talk a lot of game, but we get paid to like Jamil. Was raised upon a hill, the valley's a sunken place. I'm just trying to build like I came with some kettle weight. No, I'm a God MC, cause nigga, I made the devil wait. Boy, I brought hell, you ain't gotta tell me I'm hella great. I don't speak on it nowadays, I just meditate. Y'all can have the bars, nigga, I spit hard metal gates. Henry Louis Gates when I caught me some new estate. Make room for myself, I'm in a way different mental place. I keep it real, all y'all look anime. I'm fine like anime, black don't crack like Angela. Black and brave like in the A. It don't come with apologies, let's just tip in some Andre. When you greet me, it's namaste. Spread love the Brooklyn way or like marmalade. No matter if you street or more like the promenade. We gotta come together like the corn and the dookie braids. For the present and future days, I say what I gotta say. I am Nina Ari Berta, the one you love but ain't heard of. Got my middle finger up like Pac after attempted murder. Failed to kill me, it's still me. Woke up singing Shirley Murdoch as we lay these edges down. Brown women, we so perfect. Went from field nigga to steel nigga, being cropped out the picture. But we all know who got the juice. My sisters imitating us in all the Hollywood pictures. And still they'll never be us, nigga, nigga. From the backwoods when Nina Woods sing about the life we should lead. A new dawn, another deed, I tried to do some good. I felt more damn than Mississippi was. They denied Nina in Philadelphia, and still we persevered like all the 400 years of our own blood, Africa. Old Panthers looking back like, who gon' come up after us? Outside the movies, I make sure before it move you, it move me. Now bow down to a queen, please. Survivor. Here's to the honey in you. To the bittersweet in me, I've shed this blood so romantically, so viciously quiet. Here's to a moment of silence. I've poured and poured my soul again. Here's to epiphanies. There was never a we, there was you all, and there was me in this war, likely to succeed, unlike me to surrender, trying and dying to breathe poetry, to rise in the light of day, to subconsciously exist cautiously, ascending towards freedom, praying for a breather. Do you see my pain? Do I seem like prey? Empathy be the reason you're still standing. We are not the same. I've lived more lives than you. I have less pride than you. I'm extraterrestrial. I was created different.
I've been here many times before and I've never been defeated, and still I will never be defeated. Le parole che avete appena sentito pronunciate da Rhapsody sono di una poetessa contemporanea che si chiama Reina Bidi. Rhapsody, cioè Marianna Evans, ha tirato fuori il suo terzo album proprio nel 2019, rendendo omaggio a tutte le donne a seconda delle sfaccettature di ognuna di esse. Ovviamente l'album porta il nome della donna per eccellenza, la donna biblica, quindi di Eva, ma lei celebra anche il successo economico attraverso una traccia che si chiama Oprah, quindi l'indipendenza dal punto di vista economico, ma anche la femminilità, la sensualità all'interno della musica rap e hip hop, celebrando Aaliyah, una rapper scomparsa qualche anno fa in un tragico incidente aereo, oppure l'idea di essere liberi, liberi da ogni preconcetto, come il velo di Maya, per esempio. Quindi quest'artista in questo album percorre, in questo singolo particolarmente, Nina, che fa riferimento ovviamente a Nina Simone, quindi ad una donna che deve combattere anche fisicamente per poter arrivare ad essere ascoltata. E c'è un bellissimo documentario che riguarda Rhapsody su Netflix, ve lo consiglio, perché traspare proprio tutta la forza derivante da una famiglia, la sua, di donne, praticamente di sole donne. Anch'ella è proveniente dalla North Carolina e, come vi dicevo, uno stato nel quale la forza delle comunità nere sta portando anche a scontri importanti, ha sempre portato a scontri importanti. Quindi uno stato nel quale anche essendo donna ed essendo nera le difficoltà aumentano esponenzialmente. Ma si vede benissimo il rapporto e l'influenza che ha potuto avere la nonna per lei e per tutta la sua famiglia, quindi donne che hanno dovuto combattere realmente fisicamente. E infatti lei celebra anche la schiavitù, celebra la violenza e il terrore attraverso una traccia come Miley. Questo disco è veramente una descrizione, un excursus di personalità femminili, una diversa dall'altra, una più forte dell'altra. Rhapsody è capace veramente di andare a trovare quelle sfumature che non sono mai stucchevoli per celebrare una donna. Lei è un'artista importantissima di questo periodo storico dell'hip hop. Ha pubblicato 3 album, appunto, come vi dicevo, Eve è il suo terzo album, e ha firmato per la Roc Nation di Jay-Z, quindi con una casa discografica importante, ma che soprattutto sta cercando anche di portare un messaggio attraverso i propri dischi. È diciamo una costola della Def Jam, quindi comunque dell'universo newyorkese più importante, ma al tempo stesso è diventata l'espressione di tutte queste forme di rap che hanno qualcosa da comunicare. Non a caso lei è stata una delle ospiti proprio di Kendrick Lamar, di cui vi abbiamo parlato prima, nell'album To Pimp a Butterfly. C'è un suo featuring, così come c'è un featuring di Lamar proprio all'interno del secondo album di Rhapsody. I featuring invece di questo album di Eve annoverano personaggi importantissimi come Jay-Z, come D'Angelo, come J. Cole, che personalmente adoro, e soprattutto Queen Latifah. Quindi è una celebrazione di donne attraverso, sì, le donne, ma anche attraverso gli uomini capaci di capire l'importanza di avere a fianco artiste e persone così come Rhapsody, ma come tante altre, appunto come Queen Latifah che abbiamo celebrato oggi. E a proposito di grandi donne del nostro universo hip hop, non potevamo non passare attraverso le forche caudine di Roxanne Shanté, dal 1985, By This. I dedicated to all of those that bite. Put stolen beat and lyrics on a record that sells. Not only MCs, DJs as well. Come to my gym with your pad and take notes. Next week you're at a party with the rhymes I wrote. Doesn't that make it feel just like a jerk? Taking my rhymes and all my hard work. It's going around like a new disease. Biting my rhymes, those cubby skis. Running around thinking that's their choice. Saying my rhymes with their very own voice. Talk about how they're so devoted. Take my rhymes, you swore they wrote it. You wanna keep biting? You wanna persist? What should they do, Molly Mall? Bite this. Take
swear so devoted. Bite my rhymes and swear they wrote it. You wanna keep biting and you wanna persist? Tell them Molly Mall what to do. Bite this. So devoted. Take my rhymes, you swore they wrote it. You wanna keep biting, you wanna persist? What should they do, Molly Maul? Fight this. Lolita Shante Guden, Queensbridge. Lei è Queensbridge, lei è stata una delle protagoniste del Bridge War, di cui abbiamo parlato per esempio nella puntata precedente di Rappercut, parte ovviamente integrante del collettivo della Juice Crew, scoperta proprio da Mr. Magic e da Marley Marley. In effetti deve il suo nome Roxanne proprio ad un episodio accaduto per caso, cioè lei camminando per strada ha incontrato tre ragazzi che parlavano del fatto che un altro gruppo rap del periodo, più famoso di loro, gli UTFO, Untouchable Force Organization, dovevano fare una data proprio a New York, avevano invitato Marley Marley a partecipare alla data, ma poi la data sa annullano più che altro la partecipazione di Marley Marl e di Mr. Magic al concerto. E gli UTFO erano usciti con un singolo che si chiamava proprio Roxanne, Roxanne. Allora lei, ascoltando questa cosa, coglie la palla al balzo e decide di proporsi per poter cantare una canzone contro gli UTFO. Quindi dice: se non volete metterci voi la faccia, ce la metto io, perché così butto un sassolino nello stagno e sicuramente qualche cosa accadrà. Allora Magic e Marley Marl le producono proprio Roxanne's Revenge, quindi è come se la Roxanne del pezzo degli UTFO si ribellasse alla propria condizione e sparasse in faccia un rap che fosse proprio una vendetta nei confronti degli UTFO. Ovviamente non solo ha generato l'interesse dei protagonisti, non solo è diventato poi un simbolo per il Queensbridge questo pezzo, ma addirittura ha portato ad altre centinaia di canzoni di risposta rispetto a quanto... 102 per l'esattezza. 102 canzoni di risposta a questo rap creato da Roxanne Shanté. Anche qui c'è un biopic uscito nel 2017 che ritrae un po' la storia di come lei abbia superato le difficoltà legate alla famiglia, al fatto di essere cresciuta in un quartiere violento e una polveriera vera e propria come Queensbridge, come abbia scelto di fare rap ancora una volta qui con il freestyle, nonostante lei non fosse, diciamo così, una rapper da battaglia, però si crea proprio questo personaggio andando a sfidare non solo gli MC del suo quartiere ma anche quelli degli altri quartieri, quindi facendo circolare il proprio nome attraverso il freestyle, esattamente come abbiamo visto per le altre artiste di oggi. E come poi ha scoperto anche quello che è diventato il principe del Queens, Nasir Jones. Sì, nel film si vede una scena, non so quanto possa essere reale, però è sicuramente efficace dal punto di vista cinematografico. Lei incontra questo ragazzino e gli dice che ripasso tra qualche anno quando mi potrai far sentire un po' del tuo rap, e questo ragazzino naturalmente è Nas, che poi raccoglierà l'eredità proprio di Juice Crew all'interno di Queensbridge e creerà proprio il suono di Queensbridge che tutti quanti conosciamo. Torniamo a parlare invece di rap al femminile, ma lo facciamo come abbiamo fatto all'inizio, volando un po' di qua e di là, prendendo un immaginario aereo che da rkonair.com, dalle pagine ufficiali di RKO e di Rappercut, ci porta direttamente ad Islington, a Londra, e andiamo a scoprire una rapper del diciamo giovanissima dell'ultimo periodo. Lei ha appena 24 anni, si chiama Little Sims, l'album è Grey Area, cioè la zona grigia, e il pezzo appunto del 2019 è Therapy.
Rapper Cut. Time alone, they ask when I'm coming home. My system on overload, my money is on the phone. Adjusting to different zones, it's harder to be composed. Drama with my nigga and he ain't striking the proper tone. I say, who you think you are? Hung up, picked up the keys, then drove to the bar. Had a couple drinks, forgot where I parked. Ended on a bench, gazing at stars, envisioning what life would be if I had lived out on Mars. Never a chance, afraid of the dark, afraid of the past. Afraid of the answers to questions I never ask. They will tell me to count my blessings and count them fast. Seeing people's true colors and the fake is fading at last. I don't even know why investing the time coming to therapy. There's nothing that you can tell me that will help me. I do not believe that you got it all figured out. Man, let's take a break, need some fresh air and a snout, but I just might be out. So many great opportunities, many doors. That's what happens when they put you on so many tours. But there's no sleep, blunts get lit, Henny pours. Femi calls, no, he wants to have a heavy talk. I leave the country without giving it any thought. But why the fuck I'm on this couch, spilling my heart out? More high blood pressure you've already caused. I'll abort and go back to my reality. Don't be mad at me, your friend told me you're the best apparently. I see the way you look at me like I'm some sort of charity. Only reason I come here is so I can get some clarity. And it didn't work, it was never worth it. The gift and the curse, still an introvert. Still my feelings hurt. Sims, la new wave dell'hip hop europeo e non solo, perché con un suono del genere è facile arrivare a tutto il mondo, perché è esattamente contestualizzato all'interno del periodo storico che stiamo vivendo, sia per tematica che per suono. In effetti lei che da Londra scopre l'hip hop attraverso Lauryn Hill, e questa puntata è un corsi e ricorsi storici, perché come si diceva negli anni 90, il vero riconosce il vero, e quindi molto spesso gli artisti poi si trovano a collaborare insieme. Artisti che sono stati magari degli idoli riescono addirittura ad entrare in contatto con appunto i loro fan per fare collaborazioni, perché nel frattempo si cresce insieme all'interno di una comunità che è florida. Ed è proprio quello che è successo a Little Sims. Lei è di origini nigeriane, vissuta ovviamente, vive ancora a Londra, e come vi dicevo scopre l'hip hop attraverso Lauryn Hill, ma addirittura poi riesce a collaborarci con Lauryn Hill. Collabora anche con i Gorillaz, tanto per fare uno dei nomi altisonanti tra i suoi featuring. E tornando ancora a Kendrick Lamar, uno di quelli che evidentemente in questa puntata ricorre spesso per via del fatto che è il più attento di tutti in questo momento a questo tipo di inventiva, a questo tipo di produzione artistica. L'ha descritta come forse la migliore rapper degli ultimi anni, quindi se lo dice lui c'è da crederci sicuramente. Grey Area, come vi dicevo, è l'album che ha prodotto quest'anno. Il primo disco invece è del 2015, fa seguito ad un EP e si chiama Curious Tale of Trials Plus Persons. Quindi ancora una volta lei che comunque proviene da una educazione in senso anglosassone, quindi da un percorso di studi importanti, avendo studiato anche al Westminster Kingsway, porta questa sua formazione all'interno dei pezzi. Juan mi diceva che dal punto di vista vocale, dal punto di vista del timbro, gli ricordava Roots Manuva. Ed effettivamente è così, siamo in quell'ambito con quel trasporto molto smooth, molto potente. Adesso diciamo che dobbiamo cambiare registro in qualche maniera, perché ovviamente stiamo cercando di dare un colpo al cerchio e uno alla botte, uno tra il conscious rap, uno all'interno della dimensione più soulful con anche le produzioni più moderne, e l'altro invece all'hip hop più grezzo, quello che ancora ci fa muovere il collo. Deadly Venoms, Venom Everywhere, dall'album Pretty Thugs dell'anno 2000. Venom over here, venom over there, venom over where, venom be like
your presence everywhere. Throw your middle fingers up. All my homies waiting in the cut. Now let me see you get bought. Venom over here, venom over there, venom over where, venom. Yeah, yeah, like, yo, the block's out here. All you rap bitches hit the rear. It's showtime, watch me end bitches' career. Thoroughbred chicks on the rise. I'm the thugged out venom. Smack fire out your eyes. Yo, there's a war going on outside. We gon' escape from. I only ask you respect where I came from. And tight touch, touch chick, I be the same one. Now I think it's time, now we show you how the game done. Why can't it be so simple? I used to be the cute kid with dimples. And have a game. Yeah, believe that. Then I'm number three with the weed at. Yo, let me see that. Yo, let me hold something, homie. Come on, spread thugs, fuck that down if you wanna know me. Then I was on the you like your name was Roman. For your wild though, watch my style flow from Cali to NY City. See my thugs pretty. Your niggas wanting to suck a titty down with the venom committee. But we ain't rolling if you're shitty. Nigga, in the pick one in the pity. Me and my bitches are so gritty. We wanna take you on a pity. You want my whole crew like you're supposed to. Come make it close to. I wanna introduce you to my kitty. And yo, I'm tired of being broke. And yo, I'm tired of puffing the same smoke. Keep testing me a little dumb chin. The rap slayer. Slap you on your face with some flavor. Let you know the dilly. I was a baller before you became a willy. Heavy breaking like Billy. Then you spitting yeah. Straight to your yeah, belly. Yo, heavy on the war zone. On my chicks, stand alone. I see you formulating, but you only a clone. Re-regulating. Why you stay imitating? Why we giving birth? Why you still ovulating? Perpetrating, my crew be best in the game. I wonder why y'all thought y'all can gain from my fame. We dropped the bomb and now it's time to reload. We keep it moving while your shit was put on hold. Yo, time keep on ticking. AD, we drop banging and hitting. Wonder why label keep they artists sitting. Lucky for fans though, they never forgetting. Everything spoken was written. Black magic, abracadabra. But to a grab that and have you wide open like a crack pipe. Niggas better act. It's kinda dark, but I'm about to make you see like a flashlight. Yeah, this shit is ludicrous. Like Mike Tyson would say, how the venom slither through your town, fuck up your day. Had you working for free with no pay. In your presence, we be rocking shit with no delay. Hear what I say with the knockout queens. Crashing your walls, my bitches getting down to 30 at 12:30. Time to ball, got these niggas tricking. These bitches so tired and sickening, and the DJ feels so horny, nigga wanna stick your dick. Be cautious, kick this shit to make it nauseous. Keep stacking, look at speed and the portions. Keep packing, and your life like a portion. Getting tight like a charger, leak the poison. Attack, get ready for combat, dressing all black. With my nap, sap, prepared to react. In this industry, fuck no, never rock for free. Watch my name go down in history. And when I'm gone like Biggie, you'll be missing me. Where you at, you'll be venom's all back. Venom over here, venom over there. Venom, venom over where. Deadly Venoms dal 2000, Venom Everywhere, veleno dappertutto. E perché loro sono così velenose? Perché vengono dalle Killer Bees, vengono dalle api assassine del collettivo del Wu-Tang Clan. In effetti sono esattamente lo specchio femminile del suono del Wu-Tang. Vi assicuro che Juan questo pezzo se l'è goduto dalla prima all'ultima nota e se poteste vedere come vestito capireste anche il perché. Wu-Tang is for the children. Noi siamo passati dal rap odierno londinese, approfitto per salutare tutti i miei fratelli a Londra e Hip Opera Foundation, represent sempre, fino ad arrivare ovviamente al suono newyorkese più puro, più aggressivo, più underground, se vogliamo, in qualche maniera dal punto di vista dell'attitudine. Questo gruppo è composto da Entice, da J-Boo, da Champ e da Finesse, che le abbiamo sentite tutte anche con qualche incursione al volo al microfono di Method Man, che andava lì a fargli la presenza, a fargli sentire la presenza, come si direbbe. Questo disco in realtà non è mai stato pubblicato, cioè è un disco del 2000, però in realtà è stato pubblicato solo come disco pirata, è stato rubato e pubblicato online, messo online sia al primo che al secondo. Sì, in effetti la storia di questo gruppo è caratterizzata proprio da questo, da queste vicissitudini legate alle controversie con le case discografiche. In questo caso col disco del 2000 con la DreamWorks, distribuita dalla Universal e dalla Interscope, e invece precedentemente con il disco prima con la Polygram, che era proprio la casa discografica del Wu-Tang Clan. Quindi per alcune beghe legali, appunto, relative a questi due prodotti, i dischi non sono mai usciti in maniera ufficiale. Nonostante ciò, comunque, hanno fatto il giro del mondo e hanno portato alla luce il talento delle Deadly Venom, quindi delle signorine abbastanza velenose. Ecco. Prima di passare alla prossima artista,
e qui dobbiamo mettere un bel punto fermo. Io vi ricordo ancora una volta di seguire RK On Air, ancora una volta di seguire me, Gigi Skid, Juan, che oggi sta facendo regista. E lo diciamo che è la prima volta che stiamo andando sia On Air... che stiamo facendo tutti da solo. Sì, ecco perché sto parlando anche un po' meno perché devo un attimo ancora capire bene come muovere i tasti. Ancora una volta ringraziamo RKO per questa possibilità, perché come vedete si crea anche questo tipo di circuito, cioè stiamo belli avendo bravi, anche belli e bravi altre skills KPO. Altre skills. Juan sta imparando a fare il regista, io sto cercando di imparare a fare lo speaker e soprattutto vi ringrazio tanto per l'accoglienza, ci stanno arrivando tanti messaggi dagli amici, evidentemente questa cosa della radio prende bene, come prende bene noi, speriamo veramente che possa prendere bene sempre più persone e sempre più di voi. Oltretutto vi invito ancora una volta a venirci a salutare stasera alla Cittadella degli Artisti a Molfetta. Tra un po' ci vediamo tutti quanti lì. La prossima artista è un'artista italiana. È una delle pochissime volte che caliamo un asso italiano, perché Neil, il nome di questa artista MC Neil, merita veramente tutto quello che si sta prendendo. In effetti il suo singolo che vi portiamo è Prenditi Tutto, dall'album Femminil del 2016. Cosa ne sai te, cosa ne sai te? Vorrei spaccarmi il petto per farti vedere dentro cosa c'è. Un cuore che ha resistito ad ogni colpo, gli stessi per cui tu saresti morto. Dormo poco e fumo troppo, che se dormo perdo il tempo. Se il tempo non è molto, quando devi dare il meglio. Le pause che mi prendo stanno tra un concetto e l'altro, perché sento ciò che stendo e tento di non stropicciarlo. Non porto rancore, ma ricordo il nome di chi infama, l'orgoglio e l'onore sulla lama. Chi mi spara contro pensa che nessuno mi difende, lo sta ancora. Ora ma io so difendermi bene pure da sola. Manterrò l'unica promessa che mi sono fatta, scritta nella testa, perché a volte è meglio della carta. Se vorrò mollare, dare buca, dire smetto, punterò un'arma alla nuca per poi premere il grilletto. E ogni volta che salgo non è un traguardo, voglio andare sempre più su. Non mi sento mai in alto, fissa bene il mio sguardo. Ho la fame di chi vuole sempre di più. La voce in testa dice oh prenditi tutto. La mia gente grezza dice oh prenditi tutto. Ricostruisco dove qualcuno ha distrutto sempre quello che per tutti è tutto, per me è niente. Che cosa fai? Rap? Che cosa fai? Vorrei spiegarti come uccidi tutti i mostri che porto con me. Gli stessi mostri che prendono le persone al lazzo e se le mangiano per pranzo. Non t'avessi avuto non starei né meglio peggio, proprio non starei. Mi hai trovata sola che chiedevo aiuto, come chi sta in acqua troppo a lungo e tiene il fiato trattenuto. Urla per l'ultima volta e sarà solo un urlo muto. Mai ceduto nemmeno un minuto, anche se ho il fisico minuto minuto dell'odio di chi non m'ha sostenuto. Non sto sul podio ma abbastanza in alto per vedere chi mi sta infamando e fargli avere qualche sputo. Manterrò l'essere me stessa come sono fatta, metterò tutti i viaggi in testa fissi sulla casa. Sentirò urlare stai muta, da un momento punterò un'arma alla nuca sua e premerò il grilletto. E ogni volta che salgo non ho traguardo, voglio andare sempre più su. Non mi sento mai in alto fissa. Prenditi tutto Neil, prenditi tutto, è quello che ti auguriamo con tutto il cuore, perché può essere paragonata tranquillamente a una delle produzioni che abbiamo ascoltato fino ad oggi e deriva proprio da un produttore che ha fatto un percorso strano dal trash fino ad arrivare al boom bap di livello. Stiamo parlando di Epoch, a.k.a. Spitty Cash, un altro dei produttori italiani che ha veramente subito questa trasformazione, forse perché per assurgere spesso agli onori della cronaca bisogna fare le trashate, poi però si hanno delle skills importanti, queste prima o poi emergono, skills importanti che ovviamente ha anche Neil e in questo pezzo lo dimostra tutto, flow, accenti, ha tutta l'energia che la caratterizza, anche lei una delle esponenti della comunità LGBT italiana, una di quelle che si batte continuamente per evitare le discriminazioni, per combattere le discriminazioni proprio di genere e soprattutto per motivi legati a cosa? Alla vita privata, alla sessualità di ognuno di noi, che deve essere libera di potersi esprimere come meglio si crede senza ledere ovviamente la libertà degli altri e senza andare contro quella che è la libertà degli altri. Abbiamo scelto questo pezzo proprio per far vedere come anche in Italia ci siano dei talenti capaci di esprimere tutto questo, ed in effetti siccome il rap al femminile, l'hip hop al femminile sicuramente non verranno esautorati
non si esauriscono con questa puntata di Rapper Cut, per cui avremo sicuramente delle puntate nelle quali troveremo maschietti e femminucce. Dicevo, più andiamo avanti nel tempo, negli anni, più le signorine aumentano esponenzialmente. E questo è un bene, questo è un bene, perché si hanno delle influenze anche per noi ascoltatori veramente importanti. E quindi, dicevo, siccome ci saranno puntate nelle quali avremo tanto rap misto, anche collaborazioni uomo-donna, che ce ne sono veramente tantissime e di livello superiore, vogliamo invitare anche le nostre amiche, le nostre sorelle MCs a scriverci, a venire a trovarci, a portarci le novità di quello che stanno componendo e stanno scrivendo per tutti quanti noi. E ovviamente vi ricordo il contest, perché a questo punto, visto che dobbiamo farlo, lo facciamo bene. Producer, DJs, smanettoni vari, gente che campiona col cellulare, fate quello che volete, portateci le sigle di Rapper Cut. Vogliamo sentire che cosa vi ispira il nostro programma. Ovviamente la parola chiave è sempre quella, è l'hip hop, la radio che si vede potrebbe essere un'altra delle tematiche che potete esprimere attraverso la vostra creatività. Noi di sicuro qualcosa in radio la passeremo, questo è certo, e sicuramente vi inviteremo a presentare i vostri lavori. Come vi dicevo, non c'è nient'altro che questo, la voglia di fare comunità, e se può passare anche attraverso la sigla di Rapper Cut, perché no? Dall'inizio alla fine noi siamo a disposizione di chi ci ascolta. Facciamo un piccolo passo indietro e ci andiamo a sentire Jean Grey da My Story, anzi dall'album Genius, il singolo è My Story del 2008. Swim 1,000 lakes to bring your life back. I write that, but infinity can't rewind facts. You are divinity. My primitive mind was struggling just to understand the meaning of life. Forgive me. I never told my mommy I couldn't break her spirit. She always wished her daughter extraordinary thinking. So I traveled alone, young, 16. Got in the habit of not staying at home, doing a sad walk like Bill Bixby. $1.50, trips to the hospital so the Medicaid could fix me. I couldn't eat shit. I fainted frequent on cold floors, and I pause and I think, keep it. I'm lost, my four friends know, and just fuck with the boys' apartments for rent. So I'm all wishing that it's a dream ending soon. I've actually erased a lot that I've been through. See, when the rain comes down, that's what men do. Feeling retarded for seeing part of the potential. On top of that, the doctor's telling me your heart murmur. I can't take it, I'm contemplating a Glock burner, a cop murderer. I can't be, this can't be. The tears streaming and I can't see, they lance me. And I'm passing out, and this is just for blood. They had to cover the mass amounts. I've had enough, and you don't know what it's like in waiting rooms and outside. The picketing pictures can slay you. They're screaming victims and spitting till they shame you. I hold my head low and shiver, push my way through. They put you in a room where you can change into your gown and shower cap, shaking as a fiend would do. And that's when you think of fleeing the building. And then they call you when you're hearing the call of your children. They count down from 10 now. You wanna stop them, but you say it in your head, you're out for the cut. And then you wake up in another room with plenty others. They call it recovery, you're thinking we ain't mothers. And then prescription pills, written in script as chills. An understatement, you're dressed, but you're naked still. And your brain won't think straight. Wait, can't finish this. See when the rain comes down. Jean Grey con My Story dall'album Genius del 2008. Jean Grey ha scelto questo pseudonimo nonostante lei si chiami Zidi Ibrahim, nata in Sudafrica. Quindi ancora una volta viaggiamo in giro per il mondo ispirandosi alla Jean Grey degli X-Men, proprio perché lei si sente una supereroina, crede di avere ovviamente dei superpoteri fatti di lirismo potente, di una voce stupenda e soprattutto di una visione del mondo che è tutta sua e che cerca di portare anche attraverso l'hip hop.
ovvero sia lei cerca di annullare anche gli stereotipi sessuali legati alla comunità nera, non solo alla comunità afroamericana, ma in generale proprio come scoglio da superare per tutte le comunità nere, cioè l'idea di non avere una sessualità distintiva, ma di amare tanto gli uomini quanto le donne, è una delle tematiche che lei cerca di portare più spesso all'interno dei suoi lavori, proprio per dimostrare che comunque si può esprimere l'amore in forme diverse, se lo si sente realmente, se il sentimento è genuino, non c'è bisogno di rivolgerlo necessariamente ad una persona dello stesso sesso o di un altro sesso, ma si può tranquillamente fare entrambe le cose. Quindi la sua, il suo lirismo è legato proprio a questo, cioè all'idea di esprimere qualcosa di profondamente interiore, ma soprattutto di profondamente intimo. Nel suo album di esordio del 2002 le collaborazioni si sprecano, cioè nel senso che sono tantissimi gli artisti che hanno scelto di collaborare con lei, che hanno visto lungo sul suo modo di portare l'hip hop, e abbiamo nomi enormi come i Roots, come Talib Kweli, come Mos Def, come Ninth Wonder, cioè abbiamo veramente la storia dell'hip hop che ha cercato di convergere all'interno del disco di Jean Grey, proprio come fossero gli X-Men, quindi una squadra di supereroi che si è unita a questo ennesimo supereroe della famiglia degli X-Men, che è proprio Jean Grey. Stiamo un po' chiacchierando a distanza io e Juan, perché la scaletta è ancora fitta, però abbiamo poco tempo e quindi... Questo lo annuncio io. Vai, vai. Torniamo nel 2019, un altro pezzo bello fresco, da un'altra super rapper del momento che si chiama Sarok, il pezzo è Goddess Gang. Chill, queen. Let them wait for the reveal, sing. Now I'm about to put me in multiple spots. It's this lyrical pox in your grill, meaning I'm ill. I will not yield. I am from South Shadow, D.C. That means I only know how to go-go until I'm on a marquee getting properly built. Cause stop being a part of my stock on my bill. No, ma'am. I'ma keep this campaign up till rock for prayers and grains. The popular trail slogan, that's word, goddamn, see. I want you to levitate. My shit dope is Medicaid. One low quote, got a vocal leg abstaining for rap, they grammatically celebrate. I'll hydroxycut these lightweight MCs to a suitable size. I'm approximately 1/4 human, the rest is unidentified. I'ma take up every white space with some black characters, reversing to fight. Embodying any ideology of that for me, I keep the hearses outside. Beware, real rap run through my veins. I'm either a female form. Y'all might get ghetto or got this shit sonically leaked to the retail torn. See, y'all won't win, try to box me in. I'm out of it like G-form. And even my mumbles like rumbles in concrete jungles. Yo, this is your porn. This is for real. My crew is a very big deal. Everything we crave is 24K like the gold inside my grill. I can reveal my sources. Might be a real rap sources. Look at your future, not what you used to, huh? We coming for your whole damn meal. Got it. Gang, gang, gang. Gaddis, gang, gang, gang. Gaddis, gang, gang, gang. Gaddis, gang, gang, gang. You ready? Mama said I could be anything. That was the dope part. But I grew up planning my dreams as downstream from the dope spot. And I'm a descendant of the kings and low-key fiends of the coca. From streets where the police beep with the holy skin is the color of mocha. Hear me out. I've been through too much and I'm too grown to play around with y'all. Now I'm a wild lad every chance I get my rhyme to lip be so animal. Every vet I see sick of much too peace for the next breed of these amateurs. Fuck freshman classes, my texts are classic. She music legend like Amadeus. Whoa, they scared of this black girl magic. My heritage packed well baggage. I learned this fly shit from my DNA to a T. I say rock snapping. Beauty irrelevant, this is not pageants. I'm a rap dragon. Every time I open my trap, it's fine. Your outlook ending up tragic. Trust me. I do this for MLKF, for homies with criminal past. This middle of passage, rhythmic mash. I raise your adrenaline in a galactic amen. Bars laden with alien cadence. Praying on enemy flags, just mayhem. My shit have been down since day one, ready to take on the planet. Sacred, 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 sacred. This is for real. My crew is a very big deal. Che gli vuoi dire? C'è la Giona che ballava, vi dico solamente questo. Ovviamente stiamo parlando di Sarok, è stata la pillola che vi ha lanciato Juan sui social per dirvi di cosa avremmo parlato oggi, ma con un artista del genere, con un pezzo come Goddess Gang, potevamo parlare di qualsiasi cosa. Francamente
Sarok è una delle artiste che ho apprezzato di più, soprattutto nell'ultimo periodo. È diventata portavoce di Poppy's Green, per esempio, che è una delle organizzazioni mondiali che si occupa proprio del decimo elemento della cultura hip hop, health and wellness. Quindi fare promozione, fare propaganda al benessere fisico e mentale. Questo è un aspetto che nell'hip hop sta tornando, grazie a Dio, tantissimo. Cosa vuol dire? Non vuol dire semplicemente mi iscrivo in palestra perché così posso fare le foto fighe su Instagram, ma vuol dire curare il proprio benessere psichico e fisico affinché si può essere all'interno della propria famiglia, fino ad arrivare all'interno della propria comunità, un punto di riferimento sano. E questa è la cosa più importante per l'hip hop, l'idea di non sfruttare per alimentarsi, ad esempio, gli allevamenti intensivi, o di non procurarci più cibo di quello che realmente ci necessita, è diventato uno dei leitmotiv di questa bellissima cultura che cerchiamo di portarvi. Vi dicevo, Sarok l'ho apprezzata nell'ultimo periodo e vi devo dire la verità, il singolo con Brother Ali che si chiama All the Beauty in This Whole Life è uno dei pezzi più belli sicuramente degli ultimi 2-3 anni. Un'artista poliedrica perché viene da una scuola di teatro e quindi questo si riflette tantissimo nelle sue performance live, ma soprattutto nel suo rap, fatto, come avete visto, di un flow incredibile. Sembra Ray Ragged Man in questo pezzo, sembra afro, cioè gente che fa dell'extra beat la propria firma, la propria cifra stilistica, e anche lei in questo pezzo. Ma è anche maledettamente fresh, anche come sonorità. Assolutamente, è una signora di tutto rispetto per quanto ci riguarda, così come lo è la prossima artista. Vi annunciamo solamente l'album che è Collage, il titolo che è You Know How We Do, scritto tutta una parola, e lei è Bamadia, 1996. Rock ride, here we go with the butters, boo. You know how we do when they pump it in the juice. It's gon' rock ride, in the streets it's gon' rock ride. At a show it's gon' rock ride. Here we go with the butters, boo. You know how we do. Landscaping and mentally shaping. Looking at my Gucci, it's about dead time. Represent my peoples on the Illadel side. Live like my 93 shit phone vibe. I used imagination like Han Solo. Master like Vic with the offbeat flow. A lady like B in stereo. Raps way back at the plat with super bad disco. Used to do defeat the Patty Duke and Gigolo. After midnights on the weekend, ho. You remember we 3D with Study B. Enough respect go to a vet money. PSK, Miz on pause delay. You see Jewel D rock ride the chords fade. Grease from the bottom, discombobble boobalé. Sharon was the break if you was digging in the crates. When they pump it in the juice, it's gon' rock ride. True. In the streets, it's gon' rock ride. True. At a show, it's gon' rock ride. True. Here we go with the butters, boo, you know how we do. When they pump it in the juice, it's gon' rock ride. True. In the streets, it's gon' rock ride. True. At a show, it's gon' rock ride. Youngsters be making crews pop. Divine beings got the true sound in hip hop. Man called Lux flipping on the boombox. Mad props, the ruggedness, lyrical terrorists. Funky rhyming like EBS. Nation with the Knicks, news of being jazz fresh. Easing back and let it hit ya. Rubble town mixture, murder with the hypnotic groove girl. Back to back, ghetto porn and scratch. Battlestar Galact, cosmic abstract. The first out the limo was the nigga Charlie Mack. Westfield represent KD. Where's it at? Cause we not taking no shorts no more. You to the rebel to pain and dice roar. When they pump it in the juice, it's gonna rock ride. In the streets, it's gonna rock ride. At a show, it's gonna rock ride. Here we go with the butters, boo. You know how we do. Lo sai come lo facciamo e lo sapeva benissimo Bamadia. Bamadia è stata scoperta, lanciata e protetta anche da Guru, The Gangstar, che è stato nel suo caso veramente un guru, un punto di riferimento. Lei è proveniente da Philadelphia e è sempre stata attenta ai nuovi talenti. Infatti per la stazione FM 103.9 proprio di Philadelphia, che per gli amanti del basket è anche qualcosa di importantissimo, ha curato una rubrica per qualche anno che si chiamava Bamadia B-Sides, all'interno della quale rubrica presentava i nuovi
talenti provenienti dalle diverse parti degli Stati Uniti, ed è grazie a lei che noi abbiamo scoperto anche personaggi come Eminem o come Mos Def o come la maggior parte degli artisti poi legati alla casa discografica Rocas, di cui vi abbiamo parlato in occasione anche di Lyricist Lounge. È una di quelle artiste che sicuramente ha portato il rap degli anni 90 dal punto di vista appunto femminile ad un livello superiore, sia come consapevolezza della propria voce, considerando appunto il suono che avete sentito, caldo, potente, importante, ma soprattutto della consciousness del rap, quindi delle tematiche anche affrontate in un periodo come quello storico del 1996, nel quale ne sono successe di cose, tra le altre anche la morte per esempio di Tupac. Allora, parlando sempre di artiste che hanno raccolto l'eredità di queste grandi regine, come abbiamo detto, di Queen Latifah, ma anche della stessa Bamadia, c'è un artista proveniente da un paese diverso da quelli che abbiamo visto fino ad oggi, cioè, fino ad ora, cioè paesi ricchi, paesi che davano comunque la possibilità ai propri ragazzi di studiare, di acculturarsi, di viaggiare e quindi anche di conoscere, perché stiamo parlando di un artista proveniente dallo Zambia. Lei è Sampa the Great, il titolo del pezzo è Final Form, l'album è The Return, ancora una volta anno 2019. Rapper Cut. Sampa Tembo, direttamente dallo Zambia, cresciuta in Botswana addirittura. Il viaggio di oggi non solo ci ha fatto conoscere tante donne diverse, con tante propensioni artistiche diverse, tanti talenti diversi, ma soprattutto tanti paesi diversi. E non abbiamo ancora finito di girare per il mondo, lo vedremo con la prossima artista. Questo pezzo abbiamo fatto in modo che l'intro iniziale strumentale suonasse tutto, non perché non volessimo tagliarlo per ragioni di scaletta, ma semplicemente perché fa parte integrante del pezzo, cioè tutta la produzione di Sampa the Great non è ascrivibile ad un genere soltanto, non è ascrivibile solamente ad un modo di fare rap o di portare l'hip hop, è tutto, è liquido, è tutto molto commistionato al suo interno.
non solo per le influenze che lei ha avuto, come per esempio ancora una volta ritorna Mos Def, ancora una volta Chance the Rapper, per esempio, è un altro dei nuovi che sta però facendo scuola, ma tutta questa miscellanea di suoni deriva proprio dalla sua formazione, da quello che lei ha vissuto e vive costantemente. Lei dal Botswana, dallo Zambia al Botswana, dal Botswana in Australia, quindi ancora una volta distante, molto distante dalla scena hip hop più classica, però con un suono come quello che avete sentito. Per lei si sono mobilitate per un suo music raiser, praticamente si sono mobilitate tantissime associazioni che hanno fatto sì che questa artista emergesse e ci ha portato un disco nel 2019 come The Return. La prossima artista con la quale chiudiamo questa puntata di Rappercut è una scelta fatta di cuore più che di esigenza. Noi abbiamo scelto Aquanaru per chiudere la nostra puntata con un pezzo che si chiama Made It, vede la partecipazione di Eric Benet, e quindi abbiamo sonorità soul all'interno, abbiamo delle connotazioni realmente soulfully all'interno di questo brano di un artista che non rappresenta solamente l'hip hop e il rap, ma rappresenta tutta la cultura black. Noi vi salutiamo e vi lasciamo con questo pezzo che è una perla, rinnovandovi l'invito a seguirci su tutti i social e a venirci a trovare per la diretta venerdì prossimo. Gigi Skid e Juan, questo è Rappercut, buona serata a tutti, ciao. This one's for y'all to give me y'all guns when y'all cranking up. Now my woman folks left church, yet she's still talking. Say. Whoever made that sweet potato pie, girl, you put in that work. Yeah. One time for my sisters on IG, doing the most, doing the most. Two time for my sisters in real life, doing the most, doing the most. Three time I watch you back that we know you wanna scratch it. Scratch your bone, brother, don't hurt nobody with the bootleg gators on. At the club screaming, mama, the way is always forward, a path paved and royal. Yes. The true king's heart shows in the face of misfortune. Crown heavy, but it's a fight to get it off. From who the fuck one step, your best proceed with people of the slum, we dance and pay homage. How we please the gods, we show up regardless. When we grind hips, slow wine to beat bottles. Do it for the vine, for well, blue carter. The foot meets the sword of concrete, the red carpet. Stony been the road, we try, James Brother Johnson. Stomp is the minimum roar, fuck all silence. Noise from all sides, it hurts to stay quiet. Loud in the pain, the joy is pure riot. Rifle on your spine, keep going, it's Ohio. Black woman magic, snatch souls upon arrival. When a 5 foot Moses strikes back in Carolina. We toast in the face of pain. Bittersweet, the wounded sage, Nina Simone sang. House of the rising sunset at a spades game. That jump room, that cookout, on doom day. From the auction block to block parties on old stage. Electric slide, mama just put on the OJs. Show up flies, pretty Ricky, what they call me. No matter, 24 carat of fool's gold chain. Under the sycamore, lovers lost found, look for shade. Mahogany lips whisper, trying to rekindle the old flame. So we can flaunt and we reflect on love and old age. And say we made it like Ruby D and Ozzy Dave. Like Coltrane's Naima, pure as war came. Sugar, come on, yes, Lord, when the horns play. Up on the calm storm, torn it by the soul slave. When daughters of the dust return home, on the coast singing.